Ok, vediamo se capisco come funziona. Scusatemi. No, non posso condividerla. Ci picchia. Ciao Lucia! Scusa, sto avendo, sto avendo un po' di difficoltà a capire come condividere questa diretta. Ta ta ta. Ok, vabbè ragazzi, in caso la condividerò. Mi vedete? Ci siete? Si sente bene? Datemi un cenno di vita. Ok, prova. Yeah, allora io intanto mi sono preparata, vi consiglio di fare lo stesso, con un bicchiere di birra, ma vino va benissimo uguale, e per togliermi i nervi perché non sono molto brava con le dirette. E niente, vi faccio un po' di pezzi. Il primo pezzo che vi faccio sarà un pezzo dei Blackstreet, che conoscete tutti perché ha rifatto anche Chet Faker, e poi ci butterò dentro a un certo punto una parte rap che ho scritto io e mi aiuterò con la voice live che è qui con me. Ta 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 ta, eccola qui. E spero venga bene, spero si senta bene. E niente, dopo magari vi dico due cose sulla voice live, come funziona. Hey, ps, sa. Shawty get down, good lord. Baby got an open all over town. Strictly bitch, she don't play around. Cover much trout, got paid by the pound. Getting paid is a forte, each and every day. True play away, I can't get it out of my mind. I think about the girl all the time. East side to the west side, pushing bad rides, ain't no surprise. She got tricks in the stash, packing up the cash, fast when it comes to the cash. By no means average, she's on, she gotta have it. Baby, you're a perfect 10, I wanna get in. Can I get down so I can win? I like the way you work it, no diggity, I'm about to bag it up. I like the way you work it, no diggity, I'm about to bag it up. I like the way you work it, no diggity, I'm about to bag it up. I like the way you work it, no diggity. Hey! She got class and style, street knowledge by the pound. Shawty never act wild, very low-key on the profile, yeah. Catching feelings is a no, let me show you how it goes. Words the word, spins the verb, life is a cut so freak what you heard. Rolling with the fatness, you never quite know what the half is. You got to pay and pay just for shorty bang bang to look your way. I like the way you work it, truck tots all days every day. You're blowing my mind, maybe in time, maybe I can get you in my ride. I like the way you work it, no diggity, I'm about to bag it up now. I like the way you work it, no diggity, I'm about to bag it up. I like the way you're working, no diggity, I'm about to bag it up now. I like the way you work it, no diggity, hey. Summer, dummer, lummer, dummer, you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through the year, I'm superwoman. But I'm not a rap god, more like Suicide Squad. It's a gut to get hot, just like Harold and Mom. Step back, grab your backpack, tap on the track. You're going back to school, and cause you were just so whack. Hear that clock bomb, ticking like a slick top, tucking like a drumstick, but chick, suck on my clit. An anal digger could trick me into riding on his broomstick. You think we should all be cruising while I'm disapproving. I ain't no good at blurring lines, so I'm gonna tell your boy one more time. For the beat, I'm high for the beat. I'm spitting like a dog, but killing it like a creep. High for the beat, I'm high for the beat. And I'm about to bite, hang on tight, TLC. High for the beat, I'm high for the beat. I'm not the type of dime who will crawl to your feet. High for the beat, I'm high for the beat. And I'm about to bite, hang on tight, TLC. Ew, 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 ew. Ew,
Ayo, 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 ayo. Ayo, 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 ayo. Ayo, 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 ayo. Ayo, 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 ayo. Play on, play on, play on now. Ayo, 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 ayo. Damn, that girl looks good. Ayo, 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 ayo. Damn, that girl looks good. Ayo, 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 ayo. No diggity. Ayo, ayo, ayo. No diggity. Yeah. No diggity. Ayo, ayo, ayo. Hey, yeah. Ayo, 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 ayo. Yeah, no diggity. Woo! Yeah, questa era No Diggity con una parte rap che avevo creato io un po' di tempo fa. Spero vi sia piaciuta. Adesso che mi guardo un po' i commenti. Yeah. Ciao Lucia, un saluto un po' tutto. Ciao Giulio, ciao Elisa, ciao Luca, ciao Alberto, ciao Lucio. Ciao Giulio di nuovo, ciao Andrea, Loredana, Gabriele, tutti grazie mille per essere qui virtualmente. Raccontatemi un po' come va, cosa state facendo in questa quarantena e fatemi sapere cos'è la prima cosa che farete quando uscirete da questa situazione. Grazie Andrea, grazie mille. Io sicuramente so cosa farò, sarà fare moltissima festa, tanta festa e ci sono un sacco di vestiti nel mio armadio che ogni giorno mi guardano e mi dicono Veronica, mettici, però non c'è nessuno con cui sfoggiarli, quindi restano nell'armadio e anzi approfitto, ringrazio Indipendenza Sonora e Andrea Pizzinat per avermi dato questa opportunità per suonarvi qualche pezzettino e soprattutto per truccarmi, che sono tipo 2 mesi che non mi trucco e quindi mi sono un po' curata un attimo per voi, sono contenta. Il prossimo pezzo che vi voglio fare è una cosa un po' particolare, come vi ho già detto, vi ho introdotto un po' la Voice Live, però adesso vi faccio vedere un'altra funzione che ha questo bellissimo oggettino qui, ve la faccio vedere. In sostanza la Voice Live è intanto è della TC Helicon ed si chiama Vocal Designer. Vocal Designer, cosa significa? Significa che tu puoi utilizzarla come looper, che è come ho fatto prima, cioè ho fatto dei loop, puoi usarla per creare dei riverberi, per fare dei delay, per fare delle compressioni, in generale puoi veramente creare quello che vuoi per la tua voce e metterci degli effetti, cioè creare la tua voce con degli effetti particolari e molto figa in live. E il pezzo che ho scelto per voi proprio per farvi capire questa cosa è Imogen Heap, cioè il pezzo di Imogen Heap, si chiama Hide and Seek, che per chi non la conoscesse è un pezzo tipo anni 90-2000, fine anni 90, inizi 2000, e a parte il fatto che Imogen Heap è fantastica e la amo veramente tantissimo e ha fatto questo pezzo a cappella, però ha usato tipo un vocoder controllato da una tastiera, quindi canta, in sostanza armonizza suonando e questa tastiera modifica la sua voce. Io chiaramente non farò proprio la stessa identica cosa, però si può fare molto similmente con la Voice Live, quindi adesso cerco l'effetto. Ah sì, eccola qui. Yeah, sono un robot. È la canzone di The O.C., esatto. Esatto, tutti usano questa canzone tipo per i film, per le colonne sonore. È molto triste, proprio molto da cerimonia funebre. Comunque per chi è appena arrivato consiglio di seguirmi con un bicchiere di qualcosa di buono. Ok. Allora, ok, io ho già settato tutte le impostazioni per questa canzone
e l'unica cosa che farò è canterò. E here we go. Where are we? What the hell is going on? The dice has only just begun to fall. Crop circles in the hobbit, sinking feeling. Spin me around again and rub my eyes. This can't be happening when busy streets unmasked with people who stop to hold their hands heavy. Hide and seek, trains of stupid machines. Oh, those years, they were here first. Oily marks appear on walls where pleasure moments hung before the takeover. The sweeping insensitivity of this still life. What you see? Oh, that is all you meant. Well, of course you did. What you see? Ah, what did you say? Ransom notes keep falling out your lap. Mid-sweet toughness, people look at him. Speak no feeling, no, I don't believe. You don't care a bit, you don't care a bit. You don't care a bit, no, no, you don't care a bit, no, no, you don't care a bit, yeah. Adesso parlerò così tutto il tempo. Ok, questa era Hide and Seek, è bellissimo. Spero si sia sentito bene, che non fosse tutto troppo un casino sonoro. E, dai, vi faccio il prossimo pezzo. Il prossimo pezzo è l'inedito di cui parlavo sul mio profilo Facebook, che è un pezzo che non hai un'intonazione stellare, non lo so, grazie, non ci credo, ci ho provato. Vi parlo un attimo del prossimo pezzo. Il pezzo si chiama Dandelion, e praticamente in italiano significa dente di leone, che è quel fiore giallo che ci sono nei campi, proprio quel fiore che conosciamo tutti. Io e Elisa la prossima volta vogliamo Oh Superman di Laurie Anderson, non la conosco. Andrea, la imparerò per te. Comunque questo inedito l'ho scritto, è una canzone d'amore, che ero innamorata. Ciao Alberto, lo sono ancora. E parla di un fiore di campo. E parla come se, cioè, praticamente in questa canzone dico, mi sono innamorata di un fiore di campo. E praticamente, in sostanza di cosa dice sta canzone? È un po' la visione di quello che io credo sia l'amore, per quello che ne abbia capito finora, e che non è possesso, ma è molto più rispetto. E in questa canzone io dico
io dico che questo fiore è bellissimo, ma non voglio strapparlo. Infatti è un po' ironico ogni tanto, diciamo, che ci piace molto una cosa e poi come un fiore e poi andiamo lì, la strappiamo e la mettiamo in un vaso, dopo 2 giorni muore. Ed è una concezione un po' strana di amore, se ci pensate bene. È molto più possesso questa cosa qui. E spesso questo concetto lo mettiamo in pratica con le persone, quindi non c'è veramente un rispetto reciproco, ma c'è solo possesso. E, la Rosy mi chiede se nel repertorio c'è Alleluia. Allora, la so, dovrei un attimo ripassarla. Vediamo se abbiamo tempo, la facciamo. E comunque niente, dai, basta pippe, adesso ve la suono e ditemi se vi piace. Mi metto comodo. Tell me what you're thinking when you're smiling, baby. Show me your true colors, I can't wait to see them. 'Cause you're a flower to me, floating proud and free in a field of dandelion. I wouldn't pick you up, I wouldn't harm your soul, but I would cry if you were thirsty for water to fall. Why? Bye-bye. Let me know you better like nobody knows you. Ooh, I love it, ooh, when you run your fingers through my hair without a care in this world. Can't you see I'm a honeybee and you charm me with your perfume? Don't know if we're meant to be, but it comes so naturally to love you. Oh, so tell me if you love me too. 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 Tell me if you love me. Tell me if you love me too. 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 Questa era Dandelion. Mi sono accorta adesso che in realtà tipo non si vedeva assolutamente l'ukulele. Lo abbasso un pochettino. Ok. Si vede adesso? Ok, aspetta che magari lo metto anche attorno alle spalle così non mi scivola. Loredana dice adoro, I do too, grazie Alberto. Yeah, grazie, mi fa piacere vi piaccia. Ripeto, per chi è appena arrivato, un bicchierino de quel bon non fa mai mal. Io e il mio dialetto non siamo amici. Ok, allora, questi sono un po' i pezzi in inglese.
che volevo fare stasera, e adesso volevo cantare qualche pezzo in italiano, e so che è una cosa totalmente al di fuori della mia comfort zone. Però dai, già che ho rispolverato l'ukulele, che era da un botto che non lo suonavo, perché mi sono un po' allontanata dal mondo ukulelistico, e ho detto vabbè dai, già che ci sono, mi butto anche in una cosa completamente nuova, facciamo dei pezzi in italiano, anche perché in questo periodo proprio mi andava, in questo periodo di quarantena devo dire che mi sono sentita molto italiana. So che mi direte, Veronica, sei italiana, cosa stai dicendo? Però, boh, sì, mi sento sempre un po' di non appartenere a questo posto, questo stato, questo paese, no? Sono sempre un po' un fringuello di mondo, viaggio di qua, viaggio di là, mi sento molto di non appartenere a nulla, a nessuno e a nessun posto, però devo dire che mi sento veramente vicino all'Italia in questo momento. E, e poi oltretutto in questo mese di quarantena mi sono ascoltata tanti cantanti, cantautori italiani, ho proprio voluto fare un po' di ricerca, approfondire un po' questo mondo qua che ho sempre, tra virgolette, snobbato in senso buono, nel senso che so che comunque ci sono veramente dei mostri sacri in Italia e quindi tanto rispetto per loro. E infatti tutto questo per dire che ho scelto un po' di pezzi e il primo pezzo che volevo farvi è un pezzo di Lucio Battisti, il mio canto libero, che tra l'altro è... Dov'è? Aspettate. Lucio Battisti è uno degli artisti che mio papà mi ha fatto scoprire quando ero tanto piccola e sono cresciuta con Lucio Battisti. Adoro lui e Mogol, hanno fatto veramente dei capolavori. E niente, questa è mi sono impappinata, aspettate che bevo ancora un po', forse mi rilasso. Questa è il mio canto libero. Ho bevuto troppo. In un mondo che non ci vuole più, il mio canto libero sei tu, e l'immensità si apre intorno a noi, al di là del limite degli occhi tuoi. Nasce il sentimento, nasce in mezzo al pianto e si innalza altissimo e va e vola sulle accuse della gente, a tutti i suoi retaggi indifferente, sorretto da un anelito d'amore, di vero amore, in un mondo che prigioniero è. Respiriamo liberi, io e te, e la verità si offre nuda a noi, e limpida è l'immagine, ormai. Nuove sensazioni, giovani emozioni si esprimono purissime in noi. La veste dei fantasmi del passato, cadendo lascia il quadro immacolato e s'alza un vento tiepido d'amore, di vero amore, e riscopro te. Du, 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 du. Pietre un giorno, case ricoperte dalle rose selvatiche rivivono, ci chiamano
boschi abbandonati e perciò sopravvissuti vergini si aprono, ci abbracciano in un mondo che prigioniero è. Respiriamo liberi, io e te, e l'immensità si offre nuda a noi, e limpida l'immagine, ormai nuove sensazioni, giovani emozioni si esprimono purissime in noi. La veste dei fantasmi del passato cadendo lascia il quadro immacolato e s'alza un vento tiepido d'amore, di vero amore, e riscopro te. Questo era il mio canto libero, tipo una delle pochissime volte che canto in italiano e non credo mi risentirete cantare in italiano molto presto, quindi questa è un'occasione d'oro. Ok, non so quanto tempo sia passato, Andrea, tu avvisami. Comunque ho ancora un paio di pezzi, sempre in italiano, e volevo cantarvi un pezzo di un artista che ho scoperto, cioè la conoscevo chiaramente, però ho proprio scoperto e approfondito adesso in questi giorni in quarantena, ed è Mina. Pazzesca, mi sono innamorata di Mina e mio papà non ne può più perché la sparo tutto il giorno in corridoio, la canto e quindi mio papà non ne può più, però volevo cantarvi un pezzo di Mina che si chiama Sono come tu mi vuoi, tra l'altro l'ha fatta anche Irene Grandi, io cercherò di farne una mia versione con l'ukulele. E niente, volevo dire due robe su Mina, non mi ricordo. No, la cosa assurda è che appunto sì, ci sono artisti che non so se mai è successo anche a voi, fatemi sapere, sono curiosa, che magari conosci, però sei troppo giovane per apprezzare o veramente capire e hai bisogno di o vivere delle cose o crescere semplicemente o anche crescere musicalmente per riuscire ad apprezzare. E Mina è stato uno di quelle cose per me, cioè proprio da piccola la sentivo chiaramente, ma non è che veramente sono riuscita ad apprezzarla come adesso. Cos'è che ha scritto Walter? Aiuto, ho una vicina che suona il flauto. E beh, Walter, basta che lo suoni bene, no? Cioè, nel senso, se lo suona bene non c'è problema. Comunque, bando alle ciance, so che sto cianciando tanto, e questa è Sono come tu mi vuoi. Devo mettermi comoda, scusate. Sono come tu mi vuoi e ti amo come non ho amato mai. Io sono la sola che possa capire tutto quello che c'è da capire in te. Baciassi me, forse capiresti meglio che io sono la sola che tu possa amare. Non lo vedi che sono a due passi da te? Non sai quanto bene ti ho dato e non sai quanto amore sprecato, aspettando in silenzio che tu ti accorgessi di me, per capire quello che già sai, che
bye. Bye bye. Ba-da-ba-ba-ba-ba-bye. Io sono la sola che tu possa amare. Non lo vedi che sono a 2 passi da te? Non sai quanto bene ti ho dato e non sai quanto amore sprecato, aspettando in silenzio che tu ti accorgessi di me, per capire quello che già sai, che sono come tu mi vuoi, come tu mi vuoi, come tu mi vuoi, come tu mi vuoi. Bene, questa era Mina, come tu mi vuoi. Spero di avergli reso un po' di giustizia, anche se molto difficile. E niente, io sarei arrivata all'ultima canzone. Andrea, aspetta che guardo un attimo i messaggi. Andrea, quanto siamo? Non ho presente che ore sono. Comunque, intanto, io presento il mio ospite speciale misterioso che vi ho annunciato su Facebook qualche giorno fa. E adesso lo vado a chiamare, arrivo subito. Yoi! Tocca a te! È arrivato, siediti pure. Buonasera. È mio papà! E allora, Tapo, tieni il testo che so che tu non ci vedi. Allora, ho voluto... Vabbè che non mi vedrete. Comunque, ho chiamato anche mio papà, che anche lui è in quarantena, e anche lui è molto bravo a cantare. Infatti si è iniziato a cantare e suonare grazie a lui, che mi ha fatto scoprire Lucio Battisti e il prossimo artista che sta per arrivare. E niente, papà, come stai? Bene. Sì? Mi sento un po' chiuso, Certo. come tutti. Sì. Ah sì, a proposito, ne approfitto per dire questa cosa. E i miei brani stanno arrivando. Il problema è che io ho un voodoo e questo voodoo mi ha impedito di rilasciarlo, perché a marzo-aprile doveva uscire il mio inedito. E anche il video è già stato fatto, è tutto pronto, mancano solo due cose, veramente di cose tecniche. E mio papà qui è una delle poche persone che ha visto il videoclip, quindi papà, dici 2 cose, cosa te ne pare? Beh, a mio parere è molto bello. Però è mio papà, quindi chiaramente di parte. Sono certo che vi piacerà, perché è una bella cosa, è una bella cosa. Raccontaci, Speriamo di vederlo presto. raccontaci qualche immagine che ti è rimasta dal videoclip. Beh, la location è molto bella, le panoramiche, gli attori, le attrici, la trama e poi naturalmente la canzone, che è stata scritta e interpretata molto bene. Approfitto per salutare Matteo Ballarin e Andrea Ghion, non so se mi stanno seguendo. Vi saluto anch'io. Ciao ragazzi. Ciao. E niente, papà, cosa suoniamo adesso? Beh, Cosa abbiamo... Perché in realtà è una settimana che ci prepariamo con questa canzone. Cos'è? L'isola che non c'è, Edoardo Bennato, un grande artista. Non ce ne vorrà se l'interpretazione non sarà come lui si aspetterebbe, ma io almeno sono un dilettante. Tra l'altro, L'isola che non c'è è una delle primissimissime canzoni che io abbia mai imparato nella mia vita. La prima era Pinocchio, la seconda canzone che ho mai imparato era That's Amore di Dean Martin e la terza è proprio L'isola che non c'è. Quindi mi sembrava la canzone giusta da fare insieme a mio papà. Quindi dai, let's go! Allora, ti do il primo accordo. Seconda stella a destra,
questo è il cammino, e poi dritto fino al mattino, poi la strada la trovi da te, porta all'isola che non c'è. Forse questo ti sembrerà strano, ma la ragione ti ha un po' preso la mano e ora sei quasi convinto che non può esistere un'isola che non c'è. E a pensarci, che pazzia, è una favola, è solo fantasia, e chi è saggio, chi è maturo, lo sa, non può esistere nella realtà. Son d'accordo con voi, non esiste una terra dove non ci sono santi né eroi, e se non ci sono ladri e non c'è mai la guerra, forse è proprio l'isola che non c'è, che non c'è. E non è un'invenzione e neanche un gioco di parole. Se ci credi ti basta, perché poi la strada la trovi da te. Son d'accordo con voi, niente ladri e gendarmi, ma che razza di isola è? Niente odio e violenza, né soldati né armi, forse è proprio l'isola che non c'è, che non c'è. Seconda stella a destra, questo è il cammino, e poi dritto fino al mattino, poi la strada la trovi da te, porta all'isola che non c'è. E ti prendono in giro se continui a cercarla, ma non darti per vinto, perché chi ci ha già rinunciato e ti ride alle spalle, forse ancora più pazzo di te. Grazie. Grazie papà per questo contributo. Ciao a tutti. Questo contributo padre-figlia. Allora, Andrea mi ha detto di fare un'altra canzone e ho visto che ci sono state richieste. Papo, ti devo richiedere il trono. Ciao a tutti. Allora, faccio un ultimissimo pezzo. Allora, io non mi ricordo gli accordi di Alleluia, la suonavo sempre una volta. Sai che non me li ricordo? Che cavolo. Dai, vi chiedo scusa, non me li ricordo, però vi faccio un altro pezzo che mi piace molto, di Paolo Nutini, si chiama Candy, e quella in teoria dovrei ricordarmela, vediamo, fuori programma non me la sono neanche imparata, dovrebbe essere... Outside in the pouring rain, trying to make myself a seal. Then I'll float to you, my darling, with the evening on my tail. Although not the moment
my heart. Oh, darling, I'll kiss your eyes and lay down on your rug. Just give me some candy after my heart. Oh, that I'm often false explaining, but to her it feels all the same. And although I'm left defeated, it gets held against my name. I know you got plenty to offer, baby, but I guess I've taken quite enough. While I'm some stain on your bedsheet, you're my diamond in the rough. Darling, I'll bathe your skin, I'll even wash your clothes. Just give me some candy after my heart. Oh, darling, I'll kiss your eyes and lean down on your rug. Just give me some candy after my heart. Ragazzi, grazie mille di essere stati qua con me stasera e io faccio un ultimo brindisi alla vostra. Speriamo di uscirne tutti insieme molto presto. A me personalmente mancano un sacco i concerti, la vita in generale, come a tutti penso. E niente, spero di vedervi una volta che usciamo dalle nostre quattro mura, a qualche festa, a qualche concerto. Silvia, ciao! Sei arrivata alla fine. Vabbè, Silvia, stavo appunto dicendo, una volta che finiamo questa quarantena e usciamo dalle nostre mura, ci rivediamo tutti, quindi Silvia verrò a trovarti a Venezia. E niente, ragazzi, buona serata, vi mando un bacio, a prestissimo.